Tu sei pazzo da furtare, da legare! Sì, a te! La mia vita è di nuovo! Per corretto decreto, non c'è più difficile! La mia vita è di nuovo! Per me, e la mia vita è di nuovo! Prima ancora di cominciare, per me è un po' infinile! Corri, non ce li vini? Per me è stato arrivato qui! Sinistra 3 più In destra 2 più Destra 2 più Occhio eh In sinistra 5 Per destra 5 Sinistra 5 Destra 5 Subito sinistra 4 più 4 più Stai calma 40 Sinistra 2 chiude 2 chiude In destra 5 Destra 5 In accenno sinistro In tornante destro Brava così devi tagliare Tornante destro Per sinistra 3 Sinistra 3 80 Al triangolo destra 5 E subito tornante sinistro Lungo apre Tornante sinistro Lungo apre In tornante destro Tornante destro Per accenno sinistro Per destra 5 Per sinistra 4 In attenzione alla staccata Tornante destro Sinistra 4 Attenzione staccata Tornante destro Subito tornante sinistro E destra 5 E destra 5 Allarga 5 Allarga Per destra 2 Più chiude Subito tornante sinistro Per accenno destro 100 100 Sinistra 4 4 Meno Intornante destro 4 Meno Intornante destro In sinistra 3 Sinistra 3 In destra 2 80 Rail Sinistra 2 Per accenno destro In sinistra 5 Diventa rail Rosso Sinistra 3 Diventa 3 Per destra 5 Due tempi lunga 20 Ripeti Destra 5 Due tempi lunga 20 Al triangolo Destra 5 E sinistra 4 E destra 3 Occhio Destra 3 E sinistra 4 Per sinistra 4 Ancora 50 Triangolo Destra 5 Attenzione Inversione sinistra Inversione sinistra E destra 5 Destra 5 Per sinistra 4 Casa sinistra 3 Sinistra 4 Casa sinistra 3 Per destra 5 Diventa 4 Attenzione Sconnesso E stai sinistra Sinistra 5 Per destra 5 Tieni la Così Sinistra 5 Destra 5 Triangolo sinistra 5 E attenzione Scicane entra a destra Scicane entra a destra Casa bidoni Sinistra 6 100 Sinistra 5 Per destra 4 Più rotto 4 Più rotto 100 E attenzione Scicane entra a destra In uscita Ciano sinistro Brava Destra 2 Destra 2 Per sinistra 2 Sinistra 2 E attenzione Inversione destra Inversione destra Vai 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 Non importa vai Destra 2 Più forse Aggancia Per destra 5 E alla casa Sinistra 3 Più non tagliare 3 Non tagliare Per sinistra 5 20 Attenzione Dosso Stai centro E 50 Buco Destra 5 Occhio Sinistra 2 Più aggancia Vai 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 Spera sinistra 2, sinistra 2, specchio destra 2 meno, per sinistra 5, per attenzione avvallo in destra 5, per sinistra 5, 100, sinistra 3, sinistra 3 e ceppo destra 2 sporca. 2 sporca, per subito destra 4, 100.